Avrò tenuto in braccio. Oceano. Fiore. Capito. Invito. Loro cambiarono il mondo. Si ricorderanno di me. Avrò trovato il ristorante. Non credo che abbiano capito. Avrò trovato le chiavi. Nuvoloso. Notizie. Giornali. Ha seguito. Decis. Versione. Passo. Seguì. Processo. Dieta. Pensando. Facendo. Un en. Tenuto. No. So. Se. Il. Poliziotto. Ti. Abbia. Seguito. Si. Me. aland. Grazie a tutti